Poco più di un anno fa, alla fine del 2017, la piccola Sofia è volata in cielo e al termine della sua lotta contro la malattia da cui era affetta, la leucodistrofia metacromatica. I suoi genitori avevano dato vita all'associazione Voa Voa Onlus e ora stanno lanciando un altro progetto che si chiama Gocce di Speranza. Ne parliamo con Caterina, la mamma di Sofia. Allora, Gocce di Speranza è un grande riscatto che abbiamo voluto mettere in campo per nostra figlia Sofia, che purtroppo non è riuscita a sopravvivere alla patologia, e per tutti gli altri bambini che come lei o appunto non ci sono più oppure stanno ancora combattendo e che fanno parte, molti di loro, della nostra Onlus, alcuni dei bambini insomma italiani affetti da LDM. È un grande riscatto perché grazie al progetto Gocce di Speranza, per la prima volta nella storia di questa patologia, finanzieremo il progetto pilota di screening neonatale della patologia. Che cosa significa? Nessuna famiglia sa di essere portatore di una patologia così grave. Un uomo e una donna si incontrano e senza saperlo sono portatori sani di questa malattia. Le possibilità sono molto basse, però quando capita, come nel caso mio e di mio marito, c'è una possibilità su 4 che il bambino che nasce sia malato. Nel nostro caso è capitato con la nostra primogenita Sofia. Non abbiamo fatto nessuna forma di screening neonatale perché non eravamo consapevoli di essere portatori e perché non è previsto nel protocollo regionale toscano che tra le circa 45 patologie di screening obbligatorio alla nascita ci sia anche la LDM. Questo progetto che noi andiamo a finanziare adesso, Gocce di Speranza, ci permetterà di finanziare il progetto pilota per l'inserimento della LDM nello screening obbligatorio delle patologie alla nascita. Quindi diciamo che grazie al finanziamento per 3 anni i circa 75.000 neonati toscani avranno la possibilità su base volontaria alla nascita, con la stessa goccia di sangue che già viene prelevata per le altre 45 patologie, di fare lo screening anche per la LDM. Un'occasione veramente preziosa, primo perché permette di raccogliere i dati per poter, diciamo, perché la regione poi possa inserire, avere la possibilità di inserire anche la patologia di Sofia tra le malattie dello screening, e poi ancora più importante è perché i bambini che vengono diagnosticati precocemente hanno la possibilità di essere curati, ma non curati nel senso di la patologia viene attenuata nei sintomi, no, curati proprio. A tutt'oggi i bambini che sono stati curati con la terapia genica sono bambini sani. Quindi da una parte un bambino che muore attraversando sofferenze atroci perché si parla di una patologia neurodegenerativa, quindi si perdono tutte le competenze motorie, tutte le competenze cognitive, si perde la possibilità di parlare, di camminare, di vedere. Dall'altra un bambino che può vivere una vita normale. Ecco Caterina, ma una volta poi fatto il progetto pilota, il mettere a regime uno screening neonatale così non avrà nemmeno costi eccessivi, si tratta semplicemente di aggiungere un altro esame agli altri di routine. Per essere efficace, diciamo così, per poter essere inserito nel pannello di screening neonatale, il test aveva bisogno di essere affidabile, efficace ed economico. Per forza, perché altrimenti non poteva essere inserito. Allora, il laboratorio di screening neonatale del Mayer, diretto dal professor Giancarlo Lamarca, ha lavorato 1 anno e mezzo a questo progetto grazie a un primo finanziamento della Onlus, di Voa Voa Onlus, che finanziò proprio la ricerca dei markers per questo test. Una volta trovato però il test che funziona, che è efficace,
Adesso va preparato il progetto pilota di modo che la regione possa avere tutti gli strumenti necessari per inserirlo nel pannello. Firenze sarebbe la prima città a fare una cosa del genere nel mondo, la Toscana la prima, e poi si spera che tutta l'Italia segua l'esempio. In quel modo il nostro paese sarebbe il primo al mondo a offrire una possibilità di questo tipo. Per finanziare il progetto Gocce di Speranza, i genitori di Sofia hanno lanciato una campagna di informazione che ha curato particolarmente Guido, il babbo. Sì, Marco. Allora, trattasi appunto di questo progetto e che comunque ha una scansione di 3 anni e ogni anno, di comune accordo con la direzione del Maier, dovremo corrispondere alla fondazione 150.000 euro affinché il progetto possa partire già dal 2019. Ovviamente prima lo facciamo, prima riusciremo iniziando il progetto pilota, a diagnosticare precocemente dei bambini e anche a curarli all'interno dello stesso progetto pilota, perché il progetto pilota serve per dare le evidenze scientifiche sull'efficacia del metodo nell'arco dei 3 anni al comitato etico, affinché poi porti la cosa alla regione, la regione emetta una delibera che poi faccia entrare a far parte del pannello di screening neonatale anche la leucodistrofia metacromatica per legge. Ecco, hai fatto in particolare una sorta di video che spiega bene, che si può trovare facilmente in rete, ma diciamo il contributo che ciascuno può dare, a quanto può ammontare? Allora, il contributo può essere una piccola goccia, come diciamo noi. La campagna stessa si chiama Gocce di Speranza proprio per questo. È una campagna di crowdfunding di finanziamento collettivo, dicendolo in italiano, in cui chiediamo a tutti di partecipare affinché la meta, l'obiettivo sia raggiunto da tutti. È un bene comune. E quindi dal singolo test che ha un costo di 6 euro stimato dal laboratorio di screening neonatale del Maier a 6.000, 60.000 e insomma a quanto è necessario e possibile a ciascuno di noi in proporzione alla propria generosità e disponibilità da donare, insomma. Quindi noi chiediamo sia all'uomo al comune, l'uomo della strada, ai genitori come noi che oltre alle bollette, oltre alle spese, magari hanno anche qualcosina da poter dare ad una sfida, insomma, collettiva, che è proprio quella di raggiungere la diagnosi precoce di questa patologia. E poi anche a imprenditori, magari a persone anche più capienti, che possano per responsabilità sociale aiutare una campagna che appunto di tutti è pubblica. C'è un po' il rischio, sinceramente, che le malattie rare vengano così sottovalutate o comunque anche psicologicamente ritenute meno importanti? Assolutamente sì, cioè già il fatto che siano rare e quindi a bassa frequenza sulla popolazione comporta una minore attenzione ed è un rischio vero, concreto. Ovviamente le associazioni come la mia e come tante altre, io fregiandomi anche della vicepresidenza del Forum delle Associazioni per le Patologie Rare di Regione Toscana, sono a conoscenza di tante realtà appunto che hanno come comune denominatore la rarità della patologia. Il problema, Marco, è che le patologie rare colpiscono poche persone, relativamente poche, ma sono tante. Quindi l'esercito dei singoli malati rari è veramente cospicuo, è un numero importante. Poi, quando si scende nel particolare della singola patologia, si ascoltano delle cifre che non fanno impressione, però fa molta impressione il totale delle patologie rare. E avere, nel caso della leucodistrofia metacromatica a monte, una terapia
che riesce a curare la patologia è veramente un grande privilegio, e appunto abbiamo questa porta vuota e dobbiamo soltanto calciare il pallone dentro la porta per fare gol, però lo dobbiamo fare tutti. Bene, allora non resta che farvi gli auguri per questa campagna di crowdfunding, che questi primi 150.000 euro arrivino nel più breve tempo possibile, ma questo dipende da tutti noi. Esattamente, è proprio questo il messaggio. Grazie mille.